americane i denti bianchi battono le rughe 1-0 e infatti spendono il doppio in prodotti sbiancanti rispetto alle creme antirughe. Hollywood Smile lo chiamano, come quello di Jessica Alba, che dicono gli esperti anche il sorriso più richiesto. Ma come fare a sbiancare i denti senza spendere un patrimonio? Con i rimedi della nonna. Tagliate a metà una fragola non troppo matura e passatela poi su denti, insistendo sulle macchie più scure. La lieve acidità del frutto andrà a contrastare i pigmenti che si accumulano sullo smalto, scurendo i nostri denti. Già così? Se il vostro problema sono le macchie di caffè, sappiate che se aggiungete un goccio di latte o un goccio di panna al caffè, cambierà la chimica della bevanda e quindi le macchie faranno molta più fatica a rimanere impresse nei vostri denti. Buone notizie per chi ama i formaggi. I formaggi contengono uno specifico acido lattico che previene le carie e sbianca naturalmente i denti. E quindi lo mangio. Gli antichi romani, per rinfrescare l'alito e sbiancare i denti, bevevano l'urina dei portoghesi. Vabbè, la tagliamo. Per sbiancare i denti potete anche utilizzare un colluttorio fatto in casa. Bisogna prendere della salvia, farla bollire in un litro d'acqua, filtrare il tutto, aggiungere un cucchiaio di bicarbonato, un pizzico di sale e poi fare il gargarismo. È andato giù. In realtà bisognerebbe sputare, però è buono. Ogni tanto poi potreste strofinare i vostri denti con la cenere di legno di noce, che non abbiamo. Oppure fate come me per sbiancare i denti, usate la post-produzione.